Poco è pieno dell'Altissimo, amatore e zelante della gloria del Signore, terrore degli angeli di Pente, amore e delizia di tutti gli angeli giusti. Arcangelo San Michele, desiderando io di essere nel numero dei tuoi devoti, a te oggi mi offro e mi do. Poco me stesso, il mio lavoro, la mia famiglia, gli amici e quanto a me appartiene sotto la travincita e protezione. E' piccola la mia profeta, essendo io un miserolo per tuo cuore, ma tu credisci in tutto il mio cuore. Ricordati che se da quest'oggi sono sotto il tuo cuore, tu devi assistermi in tutta la mia vita. Procurami il perdono dei miei morti e dei gravi peccati. Procurami il perdono dei miei morti e dei miei morti e dei miei morti e dei miei morti. Grazie a tutti. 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 Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Grazie a tutti. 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 Viva San Michele Arcangelo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.